quando tu finisci le parole sto qui sto qui non avrei mai pensato di vincere un Golden Globe non l'ho neanche mai sognato sinceramente non pensavo quando ero piccola di poter fare Sanremo e non pensavo poi di fare i Grammy quindi davvero non ho mai sognato questo questo risultato così ancora mi sento di dire inarrivabile nessuno ci crede io sì non lo so io questo premio lo dedico come tutti i premi che ho vinto nella mia carriera alla mia famiglia e alle persone più speciali per me che sono state nel corso degli anni anche dei musicisti come Pavarotti Ennio Morricone ovviamente lo dedico a mia figlia nella speranza che cresca continuando sempre a seguire i suoi sogni e poi lo dedico alla mia terra all'Italia qui quando essere invisibile è peggio che non vivere nessuno ti vede io sì manipulare suoltemi